sempre caro mi fu quest'ermocolle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude ma sedendo e rimirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete io nel pensier mi fingo ove per poco il cor non si spaura e come il vento do stormir tra queste piante io quello infinito silenzio a questa voce va comparando e mi seguì all'eterno e le morte stagioni e la presente e viva e il suon di lei così tra questa immensità s'annega il pensier mio e il naufragar m'è dolce in questo mar grazie a tutti